Ma te, per dire, ma te a San Valentino hai fissato qualcosa? Ma io, no nulla, è che a San Valentino, io? Eh. Eh, San Valentino, mi porti una segala di San Valentino, San Valentino sono singolo io. Ah, perché tu sei singolo? Eh, certo, di certo, vorrei vedere, perché te sei fidanzato? Ma io sì. O con chi è? Con la Barberini. La Barberini? Eh. Ma la Barberini, per carità, che ce ne scampi ai gamberetti? Ma che scherzi. O che la conosci? O che è che la conosci? La dà anche al cane, via. No, va bene, va bene, dai. E' un modo di dire, il cane, nel senso, la dà a tutti. Ma senti, no, se gustate bene, gustate bene. No, bene. Se gustate bene, gustate bene. Se potete fissare il ristorante? Ma io ho fissato. Fissato? Dai Borbieri. Dai Borbieri? Eh. Cazzo. E' tutto pesce. Ma il Borbieri è stato accidentato. Ho fissato, a quanto ho fissato a nome mio, insomma. A che nome ho fissato? A nome di Daniele Angeli. Daniele Angeli? Sì, sì, sì. Porca. A che ora? Eh, il 14 febbraio, all'8 e mezzo. Per due, sì, sì, per due. Con me tu gli ha fatto anche il cuoricino, tu gli ha fatto il cioccolatino con la frase di cazzo prestampata. Non passa quello, io l'ho fissato. Ma donna che tristezza, che tristezza, che tristezza. Mamma mia. Che cotezza. Sparatevi per San Valentino, vuoi fare prima? Vi andiamo. Vi ho fissato anche il mazzo di fiori. In marzo, a chi tu la fissati il mazzo di fiori? Dalla fioraia. Dalla fioraia? Dalla donatella. Dalla donatella? Madonna. Trembrosi, carantevoli, terrosi e dissecchie, presi nel campo. Via. Ma tu la fai una volta all'anno. E ci credo, tu la fai anche più volte all'anno. Guarda, per fare una bella figura, anche un anellino. Per essere più cretino, un anellino. Un anellino con il cuore. Con il cuore? Sì, sì. Ma da chi tu l'ha preso? Da chi l'ha preso? Dal loro, come si chiama? Oro samba. Oro samba, porca. E saliano calaccio diventati. Gli ho fatto mettere un anellino con il cuore. Mamma mia. Che banalità. Che banalità. E' la maglia. E' la maglia. E' la maglia, la figliola. Ci si vede. Tanto ci si... Ma ci si vede. Poi fammi sapere di San Valentino come sei andata. Sì, sì, ti posso sapere. Per me è una... Che amicizia. Lo so, lo so. Fa conto che ti abbia detto nulla. Io non ti ho detto nulla. Ma per me è una brava ragazza. Ma guarda, sarebbe per te anche per me. Io non ti ho detto nulla. Poverina. Ora, a volte gli può capire. Magari in passato, quando eri più giovane. Ma si sbaglia tutto. Eh, si sbaglia tutto. Fatto, fatto. Io ti voglio gli auguri. Aguri. Grazie. Ci si vede. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Pronto? Donatella Fiori. Ciao, Donatella Fiori. Ciao. Sono Daniele Dell'Angelo. Ciao, dimmi. Senta, e li volevo dire... Pensavo a Valentino l'avevo ordinato. Ah, sì, le cose, sì. No, dimmi. Sì, no, ascolti. Senta. Che verso avere dei grisanteni? O come? Proprio dal cimitero che gli da morto. Ma, a maglia, ma... Ma che c'è cesso? Eh, uno è morto. Un mamma. Davvero. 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 Un mamma. Un mamma. È ramalata. È ramalata. Non ci fa rimanere. O come? Un mamma. La ringrazio. Guarda, non mi faccia parlare perché sono momenti... Vai. Grazie, grazie. Un mamma. Ristorante Borbieri. Borbieri. Sì, perché io sono posti. No, anche perché ci si mangia di merda a voi. Grazie. Ma che l'hai venuto? Salve, sono Daniele Dell'Angeli. Avevo fissato un anellino... Ma quello hai il cuore? Ah, sì, sì, sì. Salve, sono io. Senta, ho avuto un cambio di programma. Mi dica. Vi ci metto un cazzo. Oh, come? Sì, un cazzo, un cazzo. Ma, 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 gro...